Anche in Piemonte si costituisce il movimento Fermare il declino di Oscar Giannino, che ha già annunciato di voler partecipare alle prossime elezioni politiche. Nella regione sono stati già raccolti 4.000 iscritti e la nuova sede è stata inaugurata in via Botero 10 a Torino. In preparazione a un'iniziativa il 20 dicembre alla GAM con il ricercatore Luca Ricolfi sul tema lavoro e tasse, quale futuro con uno Stato ladro. Parliamo a quel 50% di elettori, spiega il coordinatore regionale Riccardo De Caria, che dichiara di non volere andare a votare, ma anche agli elettori di centrodestra delusi da Berlusconi e a coloro che hanno creduto nel progetto di Matteo Renzi.